Come va, stranzette? Mi siete mancate. Ciao, bellas. Che cosa volete che cantiamo stasera? Ho portato questo nel palo. Non vi abbiamo invitato per cantare. Vi abbiamo invitato per... Guardare. Come, scusa? Non siete troppo impegnate con lavori fantastici e le vostre vite appaganti. Ah, sì. Dai, dai, dai. Dai, dai. Sono così belle e solari. Saranno state tutte allattate a seno. Darei qualunque cosa per cantare ancora con voi. Ogni anno l'USO organizza un'esibizione per sostenere le truppe in Europa. Cantiamo insieme per l'ultima volta. Chi è d'accordo? Io ci sto. Sì! Benvenuta in Spagna, bellas. Questa è la prima base. Andremo anche in seconda base con voi? Per quanto riguarda me, no. In tour ci sono tre gruppi. Voi cantate canzoni di altri, giusto? Siete una cover band. Cercano di intimidirci. Facciamo quello che facciamo. Botta e risposta. Noi lo facciamo con la bocca. Non è strano che siano tutti più bravi di noi in quello che facciamo di quanto non siamo noi? Coraggio, ragazze. Fuori le tette. Facciamogli vedere che non scherziamo. La mia etichetta vuole mettere sotto contratto uno dei gruppi. Ma non vogliamo le bellas. Vogliamo te. Che? Questa non me l'aspettavo. Siamo una famiglia. Ci sosteniamo a vicenda. Siamo come sorelle, obri. Ti chiami obri, giusto? Non posso. Faccio parte di un gruppo. Becca, è una grande occasione per te. Sometimes the clothes do not make them mad. All we have to do now All we can do Is take these lies And make them spazzes Scordatelo! No! No! Bye bye, Bellas. Sembra veramente un addio, John. Becca. Che cosa fai? No. Che faccio? Se piangi tu, piango anch'io. Non fare quella faccia. La faccia nessuna faccia. Non fare quella faccia. Che faccio? La faccia non la faccio. Brina!